È una notizia che ci riempie il cuore, quella che ci arriva oggi pomeriggio da Roma per tramite del Ministro Ciriani. Infatti, grazie a un grande lavoro di sensibilizzazione avvenuto nelle ultime settimane, il Ministro Giuli, il Ministro della Cultura, ha deciso di opporsi a quello che è il progetto del parco agrivoltaico di Sanzili, sito nel comune di Aquileia. Secondo il parere della Direzione Generale Archeologica, Belle Arti e Paesaggio, elaborato sulla base di quanto evidenziato dalla Soprintendenza del Friuli Venezia Giulia, l'ambito di intervento dove dovrebbe sorgere l'impianto fotovoltaico insiste su un'area agricola ad elevatissimo rischio archeologico, a ridosso di un contesto ricco di elementi di interesse tutelati sotto il profilo culturale e paesaggistico, a partire dal campanile della Basilica Patriarcale in prossimità del sito UNESCO Area Archeologica di Aquileia Basilica Patriarcale, coinvolgendo parzialmente anche la buffer zone a protezione del sito. Grazie appunto a un grande lavoro della Soprintendenza del Friuli Venezia Giulia, che ringrazio anche per la collaborazione e per il confronto. Insieme alla Fondazione Aquileia, il Comune di Aquileia in queste settimane si è adoperato proprio per costruire delle opposizioni. Una è stata presentata pochi giorni fa dalla Soprintendenza al Ministro, che l'ha presentata poi alla Presidenza del Consiglio dei Ministri, e oggi è partita anche quella del Comune di Aquileia, che andrà direttamente alla Presidenza del Consiglio dei Ministri. L'iter non è ancora concluso. Bisogna ancora tenere molto alta l'attenzione, ma sicuramente la percezione che abbiamo è quella di essere attenzionati, circondati sicuramente da qualcuno che sta prendendo a cuore quello che è il nostro sistema e quella che sono proprio il futuro delle nostre genti.